Euroregione News. Le UTI e il disappunto. La Regione Friuli Venezia Giulia ha sancito la nascita delle unioni territoriali intercomunali a decorrere dal 1 gennaio 2016. Sentiamo Fabio Marchetti, capofila del Medio Friuli. In Venezia Giulia siamo l'unica realtà in Italia che, a differenza di quanto sancito dalla Costituzione, abbiamo un livello amministrativo in più. Oltre allo Stato c'è la Regione, oltre alla Regione c'è la Provincia, che non è vero che è stata cancellata, esiste. Poi vi è un quarto livello amministrativo che viene aggiunto, che sono appunto le UTI, dotate di personalità giuridica. Quindi vi sarà un presidente delle UTI, che sarà il sindaco del comune più grande, verosimilmente Codroipo, che ne avrà la legale rappresentanza, e quindi di fatto i consigli comunali, che sono la quinta unità amministrativa dotata di personalità giuridica con una legale rappresentanza, che il comune, così come eravamo abituati a vederlo, avrà poca ragione di esistere, perché i consigli comunali saranno chiamati semplicemente a ratificare un bilancio al suo interno svuotato perché contenuto all'interno del bilancio dell'UTI. La legge è stata fatta dal Consiglio regionale senza valutarne le conseguenze. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.